La società del presidente Nino Di Giacomo Pallavolo Femminile di Aragona rende noto che il settore campionati della Federazione Italiana ha ufficializzato gli organici delle formazioni partecipanti ai campionati di Serie B nella stagione 2020-2021, dopo la conclusione di quella decretata l'8 aprile a causa della pandemia legata al Covid-19. Verranno introdotti alcuni significativi cambiamenti, primi fra tutti la riduzione della durata dei campionati e dei gironi composti al massimo da 12 squadre. In particolare alla Serie B1 femminile saranno ammesse 60 formazioni e i gironi non saranno più 4 bensì 5, uno in più rispetto al passato. La SEAP Dalli-Cardillo Aragona sarà quasi certamente inserita nel girone E, con altre 4 formazioni siciliane, e sono la Pro Volley Modica, la Pallavolo Sicilia Catania, l'Armando Santa Teresa Riva e l'Accademia Sant'Anna di Messina. Dovrebbero completare il girone la formazione calabrese del volley Reggio di Reggio Calabria e le 3 squadre campane dell'Arsano Volley, della Fiamma Torrese di Torre Annunziata e della Nemesi Castellammare di Stabia. Il sestetto molisano dell'Isernia, le 2 formazioni pugliesi della Fly Cerignola e del Glotto Valle Noci, società nata dalla fusione tra il Castellana Grotte e il Valle Noci. Il Castellammare di Stabia e il Volley Region sono state integrate in Serie B1 in qualità di migliori squadre provenienti dalla B2. La Pallavolo Sicilia invece ha comprato il titolo sportivo del Palmi, mentre l'Accademia Messina quello del titolo di una società proveniente dal nord. Il campionato di Serie B1 dovrebbe iniziare il prossimo 7 novembre, mentre la formula delle promozioni e retrocessioni sarà annunciata dalla FIPAV solamente a fine mese. Si prospetta quindi un campionato di Serie B1 bello e avvincente, con tanti pretendenti al salto di categoria e altrettanti derby siciliani che promettono agonismo, spettacolo, sia in campo che sugli spalti.